Ciao a tutti amici dell'Ariete, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Ariete, tendenze energetiche generali per la prima metà di maggio 2023. Grazie. Wow, abbiamo la carta della giustizia, amici dell'Ariete. Quindi si prospetta un periodo di regolarizzazioni. Quando c'è la carta della giustizia, normalmente si parla di questioni burocratiche, di fogli, carte, insomma, questioni che potrebbero arrivare ad una regolarizzazione. Se per caso state aspettando una firma, può essere che in questa prima parte di maggio arrivi. Può parlare anche di contratti. Se per esempio state aspettando un contratto di lavoro, la firma di un contratto, è facile che nella prima parte di maggio arrivi questo contratto. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Io intanto, come sempre, vi ricordo che le letture sono generali, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi semplicemente prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non dovesse risuonare proprio nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, potete ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere, e sotto nella descrizione del video trovate il link ad un video che è una guida che vi spiega proprio come unire il significato di più oroscopi. Sempre nella descrizione trovate altri link a video che potrebbero esservi utili e trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Ragazzi, iniziamo con un 9 di spade, un 6 di coppe, un 6 di bastoni, cavaliere di bastoni, regina di bastoni, cavaliere di spade e 4 di bastoni. Allora, la 9 di spade è una carta che mi dice che state ancora vivendo in qualche tipo di sofferenza, magari legata al passato, c'è qualche questione che diciamo ancora vi ridonda nella testa e vi crea un certo tipo di sofferenza. Ma quando c'è il 9 di spade, normalmente è una sofferenza che non ha più motivo di esserci, è qualcuno che vive nel ricordo del dolore, della sofferenza. E vi dico questo perché abbiamo anche poi un 6 di coppe, che è una carta che parla, allora, ha diversi significati il 6 di coppe, adesso poi lo andiamo a vedere bene con i mini tarocchi, ma come la sensazione che potrebbe far riferimento a qualcuno che potreste reincontrare dopo molto tempo. Quindi potrebbe essere una persona, non necessariamente una persona, cioè a livello romantico, però semplicemente una persona che magari, appunto, dopo molto tempo che non vedete, apparirà magicamente in questa prima parte di maggio. Può anche far riferimento a qualche tipo di sogno che voi avete, o per qualcuno può essere per i figli. Adesso poi lo andiamo a vedere meglio con i mini tarocchi. Il 6 di bastoni. Allora, ho l'idea che abbiate voglia di festeggiare, di vincere qualche tipo di battaglia, perché il 6 di bastoni è proprio la carta del vincitore, del leader, di colui che guida le masse. Però abbiamo questo cavaliere, in realtà qui abbiamo tre figure, quindi c'è parecchio movimento in questa prima parte di maggio, anche se ho come la sensazione che non riusciate voi a prendere una direzione, a dare, diciamo, il via per uscire da una determinata situazione di stasi. Perlomeno questo è quello, diciamo, che potrebbe succedere nella prima settimana di maggio. Nella seconda settimana di maggio, invece, allora, la regina di bastoni, adesso vediamo poi sempre dopo con i mini tarocchi se siete voi o se è un'altra persona, però è un'energia di qualcuno che brilla fondamentalmente, che riesce a trovarsi un suo spazio in un gruppo all'interno della società, piuttosto che può essere un gruppo lavorativo o un gruppo familiare, poi ognuno di voi la applica la propria realtà e c'è una sorta di determinazione verso fine lettura. Ma andiamo a vedere con i mini tarocchi carta per carta. Partiamo con questo 9 di spade, asso di pentacoli al contrario e la temperanza al contrario.
Probabilmente siete ancora nel ricordo di, può essere un lavoro che non è partito come avreste voluto, può essere una relazione, un nuovo inizio che o fa fatica a partire o che, diciamo, non è andato esattamente come voi vi sareste aspettati. Andiamo a vedere questo 6 di coppe. 10 di pentacoli al contrario, 9 di bastoni al contrario, 9 di pentacoli, e papa al contrario, ragazzi. Allora, qui c'è qualche cosa. Qui avete bisogno, nella prima parte di maggio, quello che sento è che avete bisogno di essere riconosciuti, avete bisogno di un riconoscimento, probabilmente per quello che avete la giustizia, perché arriverà, perché anche il 4 di bastoni parla di contratti, mentre invece quando avendo appunto il Papa al contrario qui è come se questo contratto avesse bisogno di essere, perché abbiamo due carte qui inizio maggio di contratti che sono girati a testa in giù. Quindi ragazzi qui si tratta di comunicare quello che è il vostro sogno, quello che è il vostro bisogno, anche mi verrebbe da dire, perché con il 9 di pentacoli si parla di dipendenze. Quindi può essere che per qualcuno ci sia la necessità di ufficializzare magari un lavoro alle dipendenze di qualcun altro. Manca però qualche tipo di comunicazione. O voi non state comunicando quello che sono le vostre esigenze, quelli che sono i vostri sogni, quelli che sono i vostri bisogni, perché guardate, è strano, nel senso che il 6 di coppa è una carta di amore pulito, di amore romantico a volte, ma comunque è quell'amore platonico dove non c'è uno scambio intimo, ok? Quindi è quell'amore che fa riferimento agli amici e ai fratelli, quelli con cui, le persone con cui si è cresciuti insieme, insomma. E può anche darsi che sia qualcuno della famiglia, a livello familiare, che non vi appoggi. Perché comunque il 10 di pentacoli, se fosse per esempio un'azienda familiare, può essere che non siate riconosciuti o che probabilmente abbiate iniziato ad aiutare nell'azienda familiare, ma non abbiate ancora magari un contratto. Fatemelo sapere poi come vi risuona nei commenti. Andiamo a vedere il 6 di bastoni, perché qui abbiamo un 7 di coppe e un 10 di bastoni al contrario. Ho come la sensazione che qui abbiate bisogno di essere riconosciuti per le vostre doti, per le vostre idee, per le vostre capacità e nel caso siate tendenzialmente, diciamo così, ehm, fortemente empatici o anche con tendenze codipendenti, ha particolarmente senso questa carta del 10 di bastoni al contrario, perché ragazzi qui avete bisogno di lasciare indietro le aspettative degli altri, le conferme degli altri per riuscire a raggiungere il vostro successo, perché 6 di bastoni è una carta di successo, è una carta di riconoscimenti, ha un po' l'energia del Papa, eh. Andiamo a vedere il Cavaliere di bastoni. Abbiamo nuovamente il Cavaliere di spade e un 4 di pentacoli. C'è qualcosa a cui siete attaccati. Può essere una questione pratica, può essere una questione lavorativa, possono essere dei soldi, può essere una casa. È come se voleste a tutti i costi qualcosa, ma non sapeste come raggiungerlo, che tipi di movimenti fare. Cioè, a livello di ideologia siete ben determinati, però a livello pratico siete un po' bloccati. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Quante carte. Cavaliere di coppe al contrario, abbiamo il matto. Vediamo se riesco a farvele stare tutte. Regina di bastoni nuovamente. 9 di coppe appeso e eremita. Ragazzi, fortemente potrebbe essere una figura genitoriale, quella
da cui state aspettando un benestare, da cui state aspettando un ok, una valutazione. Se non fosse quello il vostro caso, è una figura più in alto di voi, sia a livello lavorativo, e anche se siete autonomi, può essere che ci sia una figura a causa del vostro lavoro alla quale dobbiate fare riferimento e che insomma non vi riconosca esattamente come meritate. Diciamo che quello che voi vi aspettate potrebbe anche non arrivare, ma vedendo tutto questo gruppo di carte, ragazzi, ho come la sensazione che, perché avete sia l'eremita che l'appeso, scusate, sia l'appeso che l'eremita. Quindi è come se ci fosse nella seconda settimana di maggio la possibilità di intraprendere quello che voi volete, il vostro sogno, ok? Buttandovi in questa avventura, valutando anche le cose, tutte le cose, perché vi ricordo che qui avete un 7 di coppe sì è una carta di possibilità, ma è anche una carta che nasconde illusioni. Quindi valutate bene quello che dovete fare in questa seconda parte della lettura. Io credo che la regina di bastoni sia una persona che vi possa aiutare in qualche modo. O fortemente potreste essere voi, perché sento con questo matto questa regina di bastoni di nuovo qui, che è un po' come se vi buttaste nella società proprio, in quello che è mi parlano di un canale YouTube, quindi magari per qualcuno può essere il momento di aprire questo canale YouTube o questo, non lo so, pagina Instagram o quello che per voi è, per ampliare il vostro raggio d'azioni, senza aspettare necessariamente il riconoscimento magari da parte dell'azienda familiare piuttosto che dell'azienda o della famiglia. Andiamo a vedere il cavaliere di spade. Abbiamo un 5 di coppe, un 8 di spade e questa qui è rimasta qui, 9 di spade. La mettiamo. Allora, ragazzi, il 9 di spade ce l'abbiamo qui e ce l'avevamo anche qui. Abbiamo anche un 8 di spade e un 5 di coppe. Sono carte un po' cupe, ve la devo dire tutta. Però fondamentalmente, ragazzi, siete voi che vi rendete cupi, perché il 5 di coppe è una persona, è un'energia di un'occasione persa, però non vi focalizzate troppo su quello che avete perso, focalizzatevi piuttosto su tutto quello che può arrivare di bello, perché comunque anche con l'8 di spade e il 9 di spade vi state auto boicottando, c'è qualche cosa che non riuscite ancora a vedere, secondo me prima dovete passare da questa fase di eremita per riuscire a vederlo, e, ed è come se aveste paura di buttarvi, paura di fare il passo. Vi ricordo che anche il 9 di coppa è una carta che parla in un certo senso di staticità, e qui lo vediamo un po'. È come se, ripeto, sento un po' di nuovo questa energia, a livello mentale siete molto attivi, ma a livello magari fisico siete un po' fermi, nel senso che non fate attivamente qualche cosa per raggiungere i vostri obiettivi. Diciamo che alla fine della lettura abbiamo il 4 di bastoni, che è una carta di contratti, esattamente come la giustizia. Quindi vi dico, se state cercando lavoro è facile che... sono uscite la regina di spade e il giudizio. Se state cercando lavoro è facile che dobbiate staccarvi dal tipo di realtà o di mentalità o di azienda che state frequentando, scusate, frequentando no, dove state lavorando in questo momento, per capire qual è la vostra verità, per capire qual è la vostra direzione. Qui vi ripeto, alla fine abbiamo una carta che parla di stabilità, di contratti, per qualcuno si tratta di matrimoni, però vi consigliano di regolarizzare qualsiasi tipo di collaborazione futura potreste avere, anche solo fosse con un contratto interno, cioè con un, come si chiama? Una scrittura privata, anche senza andare da un notaio, però magari anche appunto con una scrittura privata davanti a dei testimoni, può essere un modo di regolarizzare questo tipo di contratto o di collaborazione, perché qui, ripeto, avete tante figure. Non sento tanto che sia una collaborazione, diciamo a pari, a livello pari, è più come se vi mancasse qualche tipo di documento per iniziare la vostra attività o per avere o se non è un documento, è un'informazione, però per molti è un contratto. Può anche essere ipotesi che stiate
sperimentando un nuovo tipo di prodotto all'interno della vostra azienda, un nuovo tipo di servizio. Non vi arrivi dall'interno dell'azienda un buon riscontro, e quindi lo cerchiate fuori, però appunto ci sono delle possibilità di collaborazione, però regolarizzate tutto. Nel senso, le cose essenziali mettetele nero su bianco, perché diversamente poi potrebbero esserci, ehm, diciamo, questioni che subito non vedete. Quindi voi fatevi consigliare da un commercialista o comunque da qualcuno che ne sa, per capire qual è il modo migliore, diciamo, per regolarizzare questa cosa. Però arriva la regolarizzazione e arriva anche il contratto, ragazzi, la stabilità, ok? Bene, andiamo a vedere ancora una frase su cui meditare e poi un oracolo. Mi permetto di sbagliarmi senza giudicarmi o criticarmi. Wow, bellissima. Qui in effetti avete la carta del giudizio e al contrario parla proprio di non giudizio. Bellissima carta, devo dire. Andiamo a vedere ancora un oracolo, che poi sono due. Allora, qui abbiamo guida e dice questa carta che non siete da soli, che siete guidati, avete la giustizia, fa riferimento anche alla giustizia divina, e siete guidati da maestri, degli alti reali, ok? Quindi sarebbero i maestri ascesi. E poi, wow, magnificenza. Questa carta vi dice che siete magnifici e unici e che più importante di ogni cosa siete abbastanza. Che belle carte. Amici dell'Ariete, fatemi sapere nei commenti come vi risuona la lettura. Se insomma vi è stata utile potete mettere like, potete iscrivervi, condividere, commentare. Ogni tipo di supporto è importante e di fatto voglio ringraziare tutte le persone che supportano il canale, voglio ringraziare tutte le persone che si sono già abbonate al canale e dire che i video per gli abbonati escono il sabato. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!